716 di Trenitalia, delle ore 9:40, proveniente da Bari Centrale e diretto a Napoli Centrale, arriverà con un ritardo previsto di 10 minuti per un passo a un treno precedente. Your attention please. Trenitalia District Train 716 from Bari Centrale to Napoli Centrale, scheduled departure at 9:40 is expected to arrive.